Sì, grazie Presidente. Io sarò molto breve perché comunque il collega Pustetto che mi ha preceduto ha illustrato sia brevemente il problema che va a toccare questa proposta di legge e sia le modifiche proprio presenti in questo articolato che è molto breve. Nasce questa proposta con l'intenzione di non aggiungere ulteriori norme al panorama legislativo italiano, che è già molto florido e pesante, e nasce soprattutto, quello che è importante rilevare, dall'esperienza diretta di chi vive quotidianamente appunto i procedimenti giudiziari di questo tipo nei luoghi di lavoro, quindi dal Presidente del Tribunale dei minori e come abbiamo sentito anche durante le audizioni che ci sono state, è una modifica, è una proposta che è accolta in maniera favorevolmente anche appunto dalla Polizia Postale e dal Corecom per quanto riguarda appunto l'aspetto del cyberbullismo. Inoltre questa proposta vuole anche essere uno stimolo a far riprendere quello che è il dibattito che ha avuto luogo anche nei mesi scorsi nelle due Camere sulle varie proposte che ci sono per affrontare questo tema che ormai è quasi un'emergenza speriamo appunto che siccome nasce per rendere anche più efficace quelli che sono i protocolli operativi già sperimentati anche nella nostra regione, speriamo che veramente possa essere una piccola azione concreta per far emergere maggiormente il problema e contrastarlo prima appunto che si verifichino i casi più gravi. Io non mi sento di aggiungere molto altro se non che in Commissione è stato aggiunto e accolto anche favorevolmente da noi un articolo che riguarda tutta la parte della promozione e della formazione specifica degli insegnanti, che noi non avevamo inserito semplicemente perché riteniamo che sono delle azioni che già la Regione sta facendo e che già può fare o inserire quantomeno nella normativa nazionale, ma che evidentemente siamo favorevoli anche a spingere il Ministero perché faccia a livello nazionale. Quindi lascio appunto la discussione all'Aula, auspicando anch'io un accoglimento favorevole da tutte le formazioni presenti.